in questi giorni la castagna si lamenta e poi si lagna mette il broncio fa un capriccio vuole uscire dal suo riccio anche se il frutto è maturo io starei lassù al sicuro perché se salti giù nel prato il tuo destino è già segnato passerà qualche bambino finirai nel suo cestino e da lì pensa che di ella finirai dritta in padella io starei ben nascosta per non far la calda arrosta o per svegliarti una mattina non più castagna ma farina solo qualcuna se la spassa e la riempirà di grassa ma comunque poi le tocca finir dentro qualche bocca